È ancora molto cauto l'assessore alla salute del Friuli Venezia Giulia Riccardo Riccardi nel valutare quali potranno essere effettivamente le conseguenze del piano nazionale per il taglio delle liste d'attesa, presentato nelle scorse settimane dal governo. Intenti nobili che talvolta si scontrano con procedure amministrative macchinose o, e qui la sottolineatura di Riccardi, sulla appropriatezza delle prestazioni. Ogni sforzo che va nella riduzione della lista d'attesa è il benvenuto. Credo che ci siano diversi spunti interessanti. Penso che il più interessante sia quello della defiscalizzazione di parte delle prestazioni pagate ai professionisti sanitari. Ne esce difatti un quadro dove l'apporto di risorse, siano esse economiche o umane, valgono tanto quanto l'organizzazione dell'intero sistema, visto che oggi si vive un sensibile aumento delle richieste di ospedalizzazione o di presa in carico dei pazienti nei territori. Questo Paese ha un problema, quindi anche questa regione ovviamente, ha un problema legato alla appropriatezza prescrittiva. Se noi stimiamo che quasi la metà delle prescrizioni sono aumentate dal 2019, è evidente che questo sistema non è in grado di dare una risposta così. Bisogna ritornare all'appropriatezza della prestazione, altrimenti il sistema rischia di fare 2 o 3 volte le cose delle persone che non hanno bisogno, rischiando di non farle realmente a quelli che hanno bisogno.